I had no need to fight tonight, tonight Ingranaggi che sono, che cazzo ne so Dai crediti, ma ragazzi la cosa più importante Che è uscita La modalità gioco delle armi Che non vedo l'ora di farvi vedere E di giocare assieme a voi Ma cos'è sta roba, madonna ha aggiunto un sacco di cose Ragazzi, come ultima cosa Ma la più importante hanno aggiunto anche Delle mappe pazzesche ragazzi Allora, countdown Block, pipeline Shipman c'era showdown Wetwork, che ancora devo fare, winter crash Che praticamente sarebbe crash Però in Ambiente natalizio Ragazzi, sono veramente contento Che probabilmente posso tornare A giocare su questo code Allora, hanno aggiunto anche Postazione E vabbè, gioco delle armi che adesso ci andremo Subitissimo a fare, magari no crash Visto che volevo fare una mappa nuova Visto che crash c'era già E vabbè, faremo due partite raga dai, sperando che la prossima Sia diversa da crash Ma almeno winter crash mettete, no? Tantissimi like signori se volete che continui A giocare su code 4 Magari il prossimo video lo farò con un ospite speciale Minchia, gioco delle armi su code 4 raga Ho fatto due o tre partite Prima ci sono delle armi pazzesche Poi vabbè, sono le stesse Non hanno aggiunto nulla, meno male Però comunque è figo Perché torniamo proprio indietro nei vecchi tempi raga Cioè C'è qualcuno qui Ok, la prima kill è andata Uh, la capino Uh, la capino Uh, boberissimo Dov'è? Ok, gg Ok, gg Raga, se io sto qua è un casino, eh Se riesco a giostrarmela bene qui Faccio i massacri Uh, cecco No, l'hit marker Dai, vaffanculo l'hit marker Non è possibile Dov'è cagare, va Merdone Merdone Vieni fuori, ostia Dai, ancora l'hit marker Ero tu, cazzo Waiu Eh, che cazzo, veramente Waiu Muori Oh Santa madonna, madre di dios Damosi Forza Ehi, dove cazzo era, raga? Non l'ho visto, ve lo giuro Ok, stanno un po' tutti col cecco Mi rilagate col cecco Dio Oh Raga, c'è un altro là che l'ho visto Mori Oddio, mamma, è fucile a pompa Ciao Ciao, gori Aia, da dietro Unica roba sono un po' gli spawn Che fanno, sono un po' fatti col cazzo in culo Ovviamente questo l'ha ucciso No Che palle Perché corro così forte Devo correre più pianino Devo correre più pianino E devo ragionarmela di più Ok, questo è meglio Ok, vedete Questo è fatto veramente Oh, cazzo Non l'ho mai usato sto cecchino qua L'hanno ucciso Bastardo Ecco Saviva me Sinistra, destra, avanti, indietro Dappertutto Santa madonna Oh, cazzo Ma dai Ma mi ha spanato qui questo Siete seri? Oh Oh Yeah, fuck me Ora I'm coming to fuck your Cadavere Non so come si dica Eh, sì Ciao Sta roba qua Aiuto Dai E piglialo Gabbo Ma come sei messo? E va Madonna Santissima Ma cosa c'è? Che problemi ha la gente? Madonna Madonna mia, ragazzi Le pistole sono inutilizzabili Comunque In sta modalità Beh che so Che io che so Una pippa Oh Oh Guarda Ma che cazzo Mi succede? Ma c'ho le mani fatte di merda C'ho le mani fatte di merda E vaffanculo Basta Madonna Ma sto fermo Guarda Sta pistola Da dieci minuti Allora Adesso mi arriva da dietro Guarda Oh Eh C'è C'è Passi Da una pistola di merda A una pistola di merdissima Me l'ha sgamato No Ho voglia di spaccare tutto Raga Ho voglia di spaccare Adesso ho staccato il joystick È una brutta situazione Quando stacchi il joystick Sono le pistole Non riesco ad usarle Non l'ho mai capito In sto gioco Le pistole Guarda che potrei alzare Anche un pelino La sensibilità Visto che C'ho la sensibilità Dei morti Ma guardalo Che schifo Cristo Questa qua Mira in dieci minuti Guardalo Dove è andata la mira Qua devo fare la raffica Raga Ok Oh mio dio Dragunov Oh my god Dragunov Aia Dov'è Forse è su Raga devo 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 prendermi una zona Questo è Il GR Quindi spara A ripetizione Ok Oh Merda MP5 Ok raga Dobbiamo rimanere qua Forza Mamma mia Appena in tempo Rimaniamo qua raga Vedrete che ne faccio le kill Cazzo però è già 21 Il tizio Dai Con tutti i posti Proprio lì Santa madonna Qua c'è stata un explosion Dullo Oh cazzo Mamma ma Cristo santo Comunque finiscono Tutte la cardiopalma Ste partita Non mi spawnare dietro Oh madonna santa Come ho fatto Ah va a cagare Diciamo la 22 Raga Forza Ok Mamma mia Sì Ciao il desertico L'altra due ore Qui Adesso sto qua Tanto dovrebbe spawnare Uno Oh raga Neanche Neanche Knight Il desertico È stranissimo È un'arma che odio In sto gioco Non la usavo neanche Ai tempi Che furono Ma è impressionante Le pistole In gioco delle armi Mi stanno a rovinare tutto Dai 21 23 Cristo dove siete Merdoni No ma che ansia Sì con la pistola Da cazzo Voglio andare Dai raga Cristo Dai Oh mio dio Come cazzo Ho fatto a ucciderlo Fermo Madonna Non ne moriva Eh Le rivale Le rivale Etero Il fenomeno Dai che c'ho la k Dopo dovrei avere Il bazooka Dopo Mi è spawnato Di fianco Sei serio? Ultima arma Guardalo È qua il tizio Ok L'RPD Molto bello Come arma Fortissimo Il bar Arrivo sempre Il bar Oh No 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 Vaffanculo Secondo Vabbè Il becchino È l'ultima arma Vabbè riproviamo Dai Non è successo niente Riproviamoci Magari una mappa nuova Possibilmente Grazie Siamo su block Io la adoravo Sta mappa Block per me È una delle più belle mappe Che ci sia Soprattutto per chi usa Il cecchino Per come giocavano I player una volta Era fighissima Adesso vediamo Vabbè Partiamo subito Tutti corrono Io inizialmente sto fermo Ok sono tutti là Ma che bella Me la ricordo Che figa Ecco Ecco che Cominciano le palle Dov'è che è? È là Oh bocchine Bocchine E pacchi muto No questa non la posso perdere Però raga Questa devo vincerla assolutamente Sono carichissimo E sono infognato Un tot È già a tre il tizio Qua è un problema Quando ci saranno le pistole Perché No a cagare Da dietro Cristo santo Hit marker Ma li si vede solo il cervello Raga Oppala No Chi è stato? Come ha fatto? Dov'è? Non mi ha coltellare Non mi ha coltellare Mi guardo un attimo dietro Eccolo qui Dai me l'ha ucciso Che palle Due ore in collo Poi me lo ammazzano Oppala Gabbo di square Red Headshot e bitch Aia Madonna ragazzi Oh 11-9 Ok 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 Here we go Ora abbiamo quest'arma qua No da dietro Santa madonna Vabbè che non l'avrei mai ucciso Quello Aia Ce l'ho qua Ce l'ho qua Ce l'ho qua Aia Madonna Meno male che non mi ha sparato Che non mi stava mirando Forse era fermo No era mio Androcchia La troia di tua madre Ehi Sono qui Scemo Aia Bastardo 15-11 raga Si comanda Gabi square Ce n'è uno qui Cazzo a me sembra sempre l'MP5 questo A impatto Ah se n'è andato Adesso questo mi ammazza Guarda Guarda Madonna meno male Oh What a shot mate Oh my god Oh my god Ai Si preso in testa Ai Come on come on Dai devo prenderne uno alle spalle Ma dove cazzo siete raga Oh Meno male Vai Gabbo 22-17 Ai Si Si I I Sì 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 Eh vabbè Ok Ragazzi mi sono qui Cioè faccio prima di dirlo Scrivo in chat ragazzi Ai Perché non è morto Dai però Queste cose mi danno fastidio Ti pare che c'ho la rete davanti E non riesco a ucciderlo Oh oh No no col coltello Mamma mia Mi degradava Bella Barrett Barrett Ecco Chi la trova più una zona così Col Barrett Ora c'ho il Barrett L'RPG E il becchino Aia Ragazzi ho fatto un po' di fake col Barrett Ops Non sapevo dove mirare Aia Zio porco No Dai Ma che sfiga Ce n'è uno là raga Dobbiamo sfruttarla Oh Meno male No Perché non è morto Perché Ok questo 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 No dai Non scappare Dai fermati Fermati ti prego E vabbè E vabbè dai E vabbè dai Madonna santa Non l'ho mai usata Quest'arma raga Non l'ho mai usata C'è Mamma mia è qui Oh Mamma ma Che fatica Sono morto sei volte Solo col Qualcosa Guardate come l'ho visto Ehi sono qui Ehi ciao Bata BAM Bene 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 ragazzi Questo è il code Modern Warfare Remastered Ragazzi Io vi saluto Grazie Grazie a tutti per il supporto E se vi faccio il commento Se volete un altro video Con magari altre persone Fatemelo sapere Con un bel commento Mi piace Qui da Gabbo di Square E tutto ci vediamo In questi giorni Con dei nuovi video Va raga Mamma mia è qui